La prima mischia Non fischiare così, mammolo! Gli attori s'offendono Concertati gli orchestrali Anche gli attori mostrano di saper lavorare con i piedi Ma talvolta si impaperano E credendo di fare un colpo di testa Si siedono sulla palla Evidente la superiorità degli orchestrali Suoneranno per 4 a 1 gli avversari Costringendoli a ritirarsi con le pive nel sacco Azioni individuali Si recita a soggetto Per strappare l'applauso con una scena d'amore I comici abbracciano la terra Qui c'è un rigore I giocatori infatti si mostrano rigorosissimi Mammo lo vorrebbe farsi piccolo Ma più di così non gli riesce Però è un Don Giovanni Sta dietro la gonnella E poi se la squaglia l'inglese Dai all'arbitro! Come sempre Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!